Bene ragazzi, stiamo entrando nell'arte e nella street di Miami, dove ci sono dei murales spettacolari. Questa è la parte di downtown più caratteristica. Poi ragazzi, fare il tour con la musica dei Marc Anthony, Fenza di Zona è impagabile. Sono qui in questo tour per poche persone che vi consiglio fortemente, un consiglio che vi do è venire a Miami e cercare il tour che fa meglio per voi. Questo è fatto su misura per me, perché per poche persone ed è fatto in poco tempo, quindi mi dà la possibilità di tornare a South Beach e di farmi un bagno nell'oceano meraviglioso e poi con calma tornare in albergo. Quindi gestitevi le vostre giornate a Miami come meglio credete. Ma girate Miami ragazzi, non fermatevi al beach, non fermatevi a South Beach, girate perché Miami è stupenda.